Gli slenghis dal drac. Era una volta una famè una vore puare. La Mari era una vedue che aveva 3 figli e non sapeva più ce muggiava le fan. Un dì aveva deciso di mandare pal mondo a cirì fortune, con che poche farine che gli era restate tepanarie e aveva fatto 3 fuiacis, una per om, e menassi in te corte e aveva mostrato ai 6 figli per là che avevano di là. Prima di dare la benedizione, aveva regalato ognuno le besteute. Al più vecchio gli aveva tocciato un agnello che aveva une biele stelle nere sul cernelli, così le vedue di sé. L'aito un par là e un par là vie, e che i giovins erano partiti. Che il più vecchio gli aveva tocciato una strada che attraversava un bosco pieno di bestis ferocis, sarpins, lions, ors. La fuiace, platata in te giacchette, non poteva mangiare prima di 3 dis, così aveva detto Mari. Ciamine che ti ciamine, era in passati 3 dis, stracche plen di fang. Il giovine si era perduto in tal bosco, si era sentato di un arbol col suo agnello. Anche lui strac e plen di fang. A un serpont era arrivato donge un cavalier con un biel caval blanc. E aveva domandato che faceva in quel bosco. Disse il giovine, ho cir fortune. E il cavaliere, ma sas tu che bosco ha un evore pericoloso, plen di bestis e sarpins, e vuole un mese per passarlo tutto. Senti, io ho voi aiutati. Se tu mi dassi in cambio il tuo biel agnelut, io ti regali i miei 3 chance. E che faccio io di 3 chance? L'agnel è buon, ma i chance puoi anche mangiarmi me. No, disse il cavaliere, insieme a quei 3 chance che comò a son via pal bosco, ti darai anche un civilotto. Soffleras dentro, loro arriveranno e faranno ogni roba che tu ordenis. Un si chiama spacche fier, un spacche montagnis e un cor come il vento. I giovani, poco convinti, decide in stas di fare il cambio, al mette il civilotto e sacchette e si invia in tal bosco, dangi al biel agnelut, al cavaliere. Si veve quasi dismenteato che si era accettato dal mies dai barasci, des bestis e dai sarpins. Allora aveva tirato fuori il civilotto e aveva clamato i chans che erano subito arrivati. Allora i 3 chans avevano in metà la strada dai baracci e fatti sciampare i besti salvati. Così il giovane si era fatto curfuart e gli era lato in davanti. Ogni volta che aveva fan, cor come il vento, procurava tutta la pace che coventava. Insomma i 3 chans erano proprio una fuarce da natura. Passato tutto il bosco, il giovane all'era arrivato in una città, là che svintulavi dome bandieri neris. Allora il giovane aveva domandato il motivo a Int che accettava per strade. Oh, in tal bosco è una grotta là che vive il drac dai 7 chavs che ogni dia al mangia qualche dun de città. Beh, al mangerà la fie del re. Ve il motivo de bandieri neris. Il giovane allora, proprio in quel momento, aveva veduto passare 3 carrocci stirati di ciavai neris. Una e portava il re, una e portava la principessa e una e portava i servitori. E da ora una lunga processione di int. Il giovane, la donge de carrocce del re, l'aveva fermata
e veve cercato così. O vuoi salvare vostre figlie? Alle di bandi salire, se non sarà well sarà domani e il drac le mangerà. No, o vuoi salvarle? Va ben, prove. Se tu arriveras, tu podràs anche maridale. Va ben, ma non subite, che di un anno, un mese e un dì. Tu hai le mie parole, disse il re. Così il giovane gli era là dretto a cirì il drac dai siecciavs, cui voi, ros come il fuoco, lo aveva chattato e il drac si era mettuto a ridi. Uè, mi farai proprio une buone spanzate. Prima ti mangerai il tè e dopo la principessa. E se mi resta un po' di fame, ti sicuri che mangerai anche 10 anni. Vi ho da ring se tu arrivi a mangiare anche i miei chance, disse il giovane. E davanti Duc, che stava in cencio a respirare, aveva clamato, cor come il vento, e aveva ordinato di taccare il drac. Allora, cor come il vento, si aveva buttato sul drac e aveva giavato 6 schiaffs. Ma ogni volta tornavano a crescere e facevano diventare il drac ancora più triste. Allora il giovane aveva mandato spacche montagne, ma anche che aveva arrivato a giavare 6 schiaffs. E tutto gli era tornato come prima. Allora il giovane aveva mandato 2 e 3 chance insieme. E così gli angiava 12 chavs e il drac era morto. C'è fiestis, c'è felicità, tutti ballavano e cantavano. Contenti, anche il giovane aveva salutato il re, ma prima di la via aveva ricordato la promessa. Che di un anno e un mese un dì o tornerai per maridarmi con vostre figlie. Passando un de grotte, all'era là dentro in gran segreto. Aveva tagliato le lingue del drac e le aveva messo di sta sacchette. Quando tutte la int era tornata a casa, un giovane imbroglione all'era entrato in te grotte. Aveva portato via i chavs dal drac e si era presentato dal re e aveva detto: o so io che il giovane che l'ha salvato vostre figlie, becca i 7 chavs. Oh, va bene, disse il re, che di un anno, un mese, un dì, tu puoi tornare per gnoccis. Intanto il giovane che aveva salvato la principessa gli era relata a torpa al monte. E dopo un anno, un mese e un dì, all'era tornato e aveva chattato tutta la città in bandierate e in feste. C'è mut, c'è voglia di, i domandava alle int. Un anno in daur, tutta la città era imbandierata di neri e a uè, gli tutte di feste. E la int, un anno in daur, il drac dai 7 chavs aveva di mangiare la figlia del re e invece uè la figlia si marita col suo salvador. Se tutti queste nuove, il giovane si aveva sentato in un'osteria e aveva ordinato ai 7 chans di savoltare tutte le tavole preparate spegnocis, ma che il ream all'era vonde sior e plazze e tacis non mangiavano e le tavole erano state parecchiate di pegnocis. Allora il giovane aveva ordinato a spacche montagne di la rompidut e le calpita e principesse. Il Chan aveva fatto e la principessa, riconosciuto il Chan, era stata un'evore contenta di sapere che il suo ver Salvador era arrivato. Ma il re, vedut che i Chan rompeva in dut, aveva fatto sierrare i portoni del cistiel. Ma spacchefiar non si poteva fermarlo e era entrato in stesso e soparò con lui. La principessa lo aveva veduto e aveva detto a suo pare che avrei voluto vedere te tavole de gnoccis che il giovane. Il re non ipocava in che dì che era la festa di gnoccis di far entrare al cistiello un po' arret così, ma la principessa lo aveva preato tanto e così il giovane all'era stallavato e vestito come un principe, col ciappiel, con la pluma e gli scarpe illustris e fatto comodà da ciaf de tavole donge la principessa. Il giovane al taseve
e sentiva le ciacere dall'imbroglion col re. E il re, sustat che luccia la stant, gli aveva domandato c'è che aveva di dì. Sì, egli è vero, o varesti di alc, ma non sai se o pues. Ciacare, disse il re. Mi par che il manci alta e ciavs dal drac. Il re e tutta la corte aveva incialat ben. Orelis, nas, boce, ma per loro non mangiava nuie, ma il giovane al batteva dur. Ma per me al mance alc. Allora il re, va ben, o c'ha le ringanciamo une volte, ma se non il mance nuie, tisuri, che ti tai il ciaff a ti? A c'ha l'impardut, ma non in voce. Allora il giovane al tire furli lenghi se al dis, le cacce che al mance, hai salvati io vostre figlie, e che lì alle un imbroglion. Allora la principessa aveva detto, alle lui che mi ha salvato, io lo ricognos. E ci hai di fa allora di quel bausare al domanda il re al giovane? Ma il giovane non voleva svindicarsi. Per me, disse, lasciai là. Ma la principessa non aveva voluto. Così aveva inleato il giovane imbroglion da ur di un cavallo e lo aveva infatti tirare 7 volte attorno dal cistiel del re. E che all'era morto. Il re allora aveva fatto una grande festa che anciamò non è finita. E a me, che eri sotto a tavola, non c'è un fruciò.